Bello a tutti i burloni, sono Marci e benvenuti in questo nuovo video di Marder Oggi sono in coppia di Zombie Blaze, no, di Eren Zombie e di Tech4Play Ciao a tutti Ragazzi, nello scorso episodio di Eren vi aveva chiesto 7.130 like Noi stiamo registrando tutto di fila Non so se li abbiamo raggiunti, però avete visto, abbiamo mantenuto la promessa Perché siamo ancora insieme Siamo bravi, siamo bravi, siamo bravi E sai cosa ti dico? Alziamo la posta in gioco Se arriviamo a 8.123-10 like Scrivete nei commenti quanto fa La prossima volta saremo ancora noi tre insieme Ragazzi, devastante Devastante Ve lo possiamo giurare al momento Non è perché stiamo pre-registrando per le fiere Assolutamente no Assolutamente no Tranquilli Comunque vi lascio all'intro Bella Ciao La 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 Questa qui la vinco Per me la vinco Va bene, vince Però io ho la weapon, Marci, mi spiace Nome? Nome Allora Ma raga, il verde Arimal Ah, proprio così No, non era davanti a me Arimal può essere che sia Tech, però Allora, ho visto anche un verde che si comportava in modo strano Sai perché? Però non so se era Animal o quell'altro Perché dovrei essere io, madre? Perché ti si vede il mantellino Sei l'unico in questa lobby che lo ha Ah, sì? Eh, ti ho sgiamato, Tech Ti ho sgiamato un uomo Ma sai che il mantellino mi sa che lo mette a random, in realtà Cioè, non vorrei scagionare il buon Tech, però Eh Guarda, per sicurezza lo tiriamo via Boh, raga, non so cosa dirvi Vabbè Vabbè, tutto ciò io stavo bluffando pesantemente, ragazzi Eh, non ho la weapon Infatti, non ho la weapon Ce l'aveva No, è che non ho la weapon Secondo me è puttù Raga Puttrutle Sono io puttartle e c'ho anche la weapon Ah, vedi, che rite Ecco Non hai detto niente, però Guardalo il murder, guardalo Guardalo L'avete trovato? Eh sì che l'ho trovato Dove sta? Colore? Non posso dirtelo perché sono morto Ah, ok Già da cinque minuti Peccato No Raga, vedo il verde Ho ucciso Arimal State attenti, eh State attenti a quelli che è Ok Ho ucciso Arimal Non ho più la mia weapon Non era il verde, raga Eh, lo so L'ho ucciso io State attenti Non mi ha ucciso No, l'altro verde, dico State attenti agli aschi Agli aschi? Dico solo questo Eh, ma non so se lo capite Però ve l'ho detta No, adesso Eh, non lo so però, eh Raga, io ci sono per sbaglio Mi hai finito male? Io starei attento ai lupi adesso invece Lupi o orso Io starei attento Non lo so, a tu, cioè Devi stare attento A sto punto Devi fare attenzione Ma cosa sarà questo? Un lupo? Eh, sì In che senso? Il mardere Charlie? È un lupo, sì Attenzione, eh Praticamente è il lupo Lupo Lucio, eh È il lupo mangia frutta No, è il lupo Lucio Non vedo nessuno Raga, un attimino di hype Raga, un attimino di hype Ma siamo in pochi, mi sa Siamo io, te e il mardere, Simo Oppure io e te e tu sei il mardere Esatto Oppure te sei il mardere Oppure io O stai bleffando Sto bleffando tutti e sono io Raga, io appena Il primo che vedo lo kill Non mi frega niente, raga Lo dico subito Eh, vabbè Oh, raga, non so cosa dirlo Mi sembra di giocare a COD, raga Sono nella mia casettina dall'alto A camperare Stai camperoso? Sto camperando in maniera incredibile, io Eh, pesa, pesa, man Pesa sta partita Faccio un po' di rumore ogni tanto Boh, raga Vabbè, la weapon ce l'ho Dove sei? Ci troviamo io e te, sì Raga, ho visto cose Eh, sì Vi dico solo che sono morto in modi Cioè, questo mardere è un figo Mi ha cecchinato da una distanza devastante Guardate che era un lupo L'ho visto, è il verde chiaro Eh, mi sa che siete voi due E Rerely Alex Mi sa Beh, non so se posso dirlo Eh, ormai siamo io e lui Non è che è difficile da dire Sì, è lui, è lui Ok Vedi che c'ha le orecchie da lupo Il problema è che adesso non so dove Mi sa che me la ricamperò nel mio posticino Raga, me la voglio vincere sta partita Sta cercando in giro Sta cercando, non so No, non diciamo niente Sta andando Verso le bancarelle adesso Ti dico solo questo Sì Adesso è dove c'è il simbolo di Italy Sì, c'è tipo la bandieruola Sì, so dove è No, non l'ho preso No Sì, cazzo Ah ti sto scappando Marci Sì, no Grande Mario Ma come era Sharon? Mamma mia la stavo trollando bene Non ci posso credere No Porco lui Torri È infatti a me piace No, no, no panda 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 come la canzone designer produzione di No, posso dirvi una cosa? Sinceramente la mia abba preferita, sapete quale è? Twimble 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 Uno dice che un altro è un hacker Perché? Ma perché è un hacker? Io ho visto il murder più confuso della vita Raga, ho quattro smeraldi Io ho visto una cosa, troppi pot sbardati Mi sta mettendo l'ansia sta cosa Ragazzi ho la weapon Pare un colpo per scaldarla Secondo me ragazzi, il coso è simple Mi continua a seguire ma non sa cosa vuole fare Guarda raga, io Non ho altro da aggiungere Ti ha ucciso, dimmi che sei morto Ti prego Raga, io sono morto da mo' Cioè Mi sembra Ha leftato E era panda raga, l'ho detto 8000 volte Panda, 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 panda Panda, panda, panda Ti era già istinto prima che tu Perché? Ma pestava la spada in aria a caso E probabilmente Poi è acquittato È quello lì No, adesso è marcia Adesso è marcia Perché? No, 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 no Minchia ho sbagliato L'ho tirata fuori per sbaglio Perché? Perché? Mi sa che era un po' giallo Mi sa che ero un po' io il mardere Sì sì ma l'ho capito subito Quando ho iniziato a cantare Eh raga Devo lasciare un sacco adesso Eh sì perché t'hanno visto In 40 T'hanno visto e sono anche zappati Tutti? Quelli che ti hanno visto hanno la zappa Eh sì Io ho detto 5 emerald Ma ho 5 smeraldi perché non me lo fa fare? Cazzo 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 Cosa faccio raga? Eh non lo so cosa devi fare Non so neanche se sei il mardere Se sei un b-stander e tutto ciò No sono il mardere Sono il mardere raga Se sei il mardere Salta Eh non è saltato Sto salendo le scale Non è saltato Che cazzo Dove sei? Salta salta Sto saltando e ne ho ucciso uno pesantemente Sì sì è marce È marce ufficiale No lo sta aspettando anche lui No sono itza Guarda salto Sì sì è quello Ma l'altro Secondo me è tec il mardere Che ti sta Sta trollando Sarebbe fantastico Raga me la devo giocare un attimino In maniera brutta Camper Sarebbe la partita della vita questa No più che altro perché mi hanno visto tutti Siamo tutti la zappa Non so come comportarmi Abbiamo detto che erano tutti la zappa Cioè abbiamo detto che quello che ti ha visto va la zappa Il silenzio è brutto No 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 Sii Boom BOOM! A caso ho ricaduto a cambiare il tasso con l'Uno e mi ha funzionato stavolta BOOM! BOOM! Sto controlando di star registrando però la paura di star registrando kinda- Cazzo non so fare il murder di nuovo a caso proprio gli stunts di nuovo mmmmm sono il murder rare ma non sono il murder che panico Io c'ho la weapon ma non è vero Io ho solo sfortuna Io ho solo sfortuna raga, cosa vi devo dire? No, nel senso Dovrei essere il Mardere, però non sono il Mardere No, Arugiannino Eh, Arugian, poverino Non ce la fa più uccidere Arugian Mi ha appena ucciso uno, il tizio E ha ucciso l'unico con la zappa Ah No, non ci credo È stata una partita flash Proprio Non ci voglio niente È piccolissimo, quindi Che hai tante speranze No, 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 no No, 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 no Sono io, tec, sono sassofon Sono io, ma erano sono io No, dog lord è Sono io No, dog lord no, ti prego Ah, ma ho sentito tec che diceva No, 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 mentre mi avvicinavo Ma no, ma chi t'ha detto che ero io Ah, eri te, Marci Ah, ok, no Io volevo solo prendermi lo smeraldo nel privé Lasciatemi in pace E ho visto, prima che mi spari subito pure te E c'è un morto Oggi è un festival di sparare a caso E c'è un morto E c'è un morto Ma non c'è più la stanza segreta qua Con la OP La stanza segreta OP non lo so Però sto corridoio, no l'ho visto Colore, colore, colore Mi devo buttare nell'acqua, mi devo buttare nell'acqua Prima che mi uccida Colore? Era Sì! Boom! Ciao bomber Quello che prima ti hai killato a caso Mi vendico per il buon Eren Marci si vendica Per gli amici Questo è altro Sono quello con la weapon Me lo sento, troppo me lo sento Io devo alzare il cappuccio, raga Ma di già Eh, purtroppo è successo Ma sapete che sta mappa qui Ve lo giuro che io non ci riesco mai a farla È pazzesca sta cosa Sì, questa mappa è Non lo so, è camperosa È strana Cioè, posso arrivare anche fino alla fine Per carità Ma io gli smeraldi qui Primo non li trovo È più forte Allora, io sono su una route Ne ho già due La route Tre Cosa è la route? È l'emerald route È la route Degli smeraldi Ah, ho capito Tu ti memorizzi una strada Poi quando parte la partita Vai dritto lì E cerchi tutti gli smeraldi Funziona se C'ha le sue tecniche Eh, sì, raga Le tech Le tech Le Merald route Le Merald route No, no Azzurro tutta la vita Azzurro tutta la vita Ciano tutta la vita Shy memes Sono io No, secondo me Reax Di correre oggi Ok, no, perché Shy memes Sono io Lo vedevo scattare in giro Ok Non so Mi sono confuso Non lo so Io non posso essere il Mard Perché I need speed No, non sono il Mard Tranquillo Vattene I need speed Io Figurati Io Ho bisogno della velocità Io sono una tartaruga Cioè Scusa Eh, sì Eh, mi sa che è Rix Veramente Eh, sì Ma sarà Sarà Eren No, io sono Turtle Turtle Rad Lì Con la roba lì Sapete perché dico Che è quello lì? Perché mi ha seguito Era veloce E si è buttato giù No No Era Enna Perfetto Ok Peraltro l'ha ucciso Rix Ah Quindi ragazzi Per questo video è tutto Spero che il video vi sia piaciuto Vi vi lascio un piaccio Un commento E fatevi cadere Nettek E ovviamente Lasciare 8113 Perché vi ho detto 123 Vabbè Insomma Eh, ma devo fare loro il conto Nel commento iscrivete Beh, ciao Vabbè Ciao Ci vediamo sempre con loro Settimana prossima Bella Ciao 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 Ciao